Le restrizioni anti-Covid limitano riti e tradizioni, ma non la devozione degli agrigentini. Il primo cittadino della città dei Templi è al 39° posto in Italia, questo è il risultato di un sondaggio. Superbonus 110%, l'Ordine degli Architetti organizza un appuntamento tematico. Troppi arrivi, numeri incontenibili a Lampedusa e poi gli incontrollati, sbarco fantasma Sciacca e i morti, la procura dispone la ricerca dei dispersi nell'ultimo naufragio. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. Si rinnova la devozione della città di Agrigento per l'amato San Calogero. Ieri, prima domenica di festa, un continuo pellegrinaggio di fedeli che hanno reso omaggio al simulacro posizionato in piazza Stazione. Le restrizioni anti-Covid per il secondo anno consecutivo hanno limitato i riti e le tradizioni senza però scalfire l'affetto degli agrigentini per il loro santo nero. Gran lavoro anche dei volontari. Il nostro direttore Arturo Cantella. Al via la festa di San Calogero nella città, che quest'anno si è svolta in un luogo insolito all'aperto davanti alla stazione centrale, nella grande piazza allestita appositamente con tante sedie per dare la possibilità ai fedeli di seguirla, con 3 appuntamenti svoltosi la mattina, la messa dalle 7:30, dalle 9:30 e la sera. La Santa Messa detta dal Vescovo da Don Damiano al suo esordio nella carica che ricopre ha voluto dare un messaggio di devozione autentica, di fede grande, considerando anche la pandemia che ha visto rinchiusi in casa gli agrigentini che da 2 anni non possono fare la festa che vorremmo, ha detto Don Damiano, un periodo in cui siamo stanchi, da troppo tempo abbiamo dovuto rinunciare a molti di più e in tanti hanno visto svanire e allontanarsi sogni e progetti. Ma nonostante il caldo e l'alta temperatura di ieri, i fedeli hanno venerato il santo in maniera composta. La statua posta al centro di Piazza Stazione era raggiungibile con un apposito percorso guidato e gli immancabili portatori di San Calogero sempre presenti all'evento. La prima volta che mi trovo a festeggiare San Calogero qui ad Agrigento, e Calogero, come tanti altri santi, polarizzano l'attenzione della pietà popolare. E qui San Calogero, a Trapani Sant'Alberto, San Francesco di Paola e poi tanti paesi vengono accomunati da questo filo che attraversa la spiritualità popolare. Ed è una cosa bella se non si ferma a una devozione, si diceva prima nella riflessione, sterile. Cioè il vero devoto è colui o colei che assumono l'insegnamento del santo, l'esempio di San Calò, e cercano poi di reinterpretarlo e di viverlo nella propria vita, nel proprio tempo. Se no sarebbe un ricordo che si perde però nel nulla dell'azione. E sono quei percorsi interiori della pietà popolare che sono sempre unici, quindi io non lo posso valutare. L'autentico devoto di San Calogero o di qualsiasi altro santo o santa è colui o colei che si impegna a rivivere nella propria vita e nel proprio tempo l'insegnamento che San Calogero e l'esempio che San Calogero ha dato nel suo tempo. Sì, sicuramente ce la ricorderemo perché era l'unica cosa che potevamo fare per il nostro santo, per il nostro San Calogero. Siamo ancora in periodo di pandemia, anche se non come l'anno scorso dove non si è potuto fare niente completamente. Siamo riusciti ad organizzare questa manifestazione religiosa con le celebrazioni delle messe in Piazza Stazione, è molto imponente, è ben riuscita, un'organizzazione perfetta. Ringrazio anche infatti il commissario del Libero Consorzio Provinciale, ringrazio anche l'ingegnere Costa delle Protezione Civile regionale, che entrambi sono stati grandi, con il supporto anche del dottore Tottolomondo nell'organizzare questo evento. Io ho voluto anche il mio presidio medico avanzato all'interno, climatizzato e con tutte quelle attrezzature sanitarie idonee per qualche emergenza. Ci sono anche gli infermieri dell'ASP pronti per dei tamponi rapidi per un eventuale malore, c'è stata anche la distribuzione anche delle bottigliette d'acqua
i portatori ci stanno aiutando tantissimo nei percorsi per il pellegrinaggio al Santo. Penso che Agrigento ha riavuto il suo santo, anche se in maniera parziale, però l'ha avuto, e forse questo potrebbe essere anche un trampolino di lancio per gli altri anni, anche a pandemia terminata. Una manifestazione per San Calogero di questo tenore penso che sia dovuta. Sì, è stata una domenica particolare, una domenica in sordina, diciamo, però non per questo non è stata meno vissuta e meno forte rispetto agli altri anni. Dobbiamo ringraziare, dobbiamo dare un plauso particolare alla Chiesa prima, al prefetto e a tutte le autorità che ci hanno permesso di fare la festa anche quest'anno. Mi mancherà, diciamo, l'uscita dal santuario, insomma tutto un rito secolare che c'è sempre stato, questa è una cosa che vi mancherà, insomma mancherà a tutti. Esatto, mancherà a noi come portatori in primis e poi penso a tutta la città, perché è una cosa vissuta con il cuore, vissuta con le braccia e vissuta fortemente da tutti. Ciò non toglie che la gente, insomma, sta venerando ugualmente il santo. Sì, la gente, i devoti per San Calogero, diciamo, sono attaccati a questo santo come non mai, e quindi tutto quello che viene fatto con il cuore, viene fatto col massimo impegno. Nell'ambito della festa di San Calogero, ieri in Piazza Stazione si è pensato anche al pronto soccorso. In una giornata calda e afosa è stata montata una tensostruttura medica necessaria al primo soccorso, con personale volontario medico e parasanitario pronti ad accogliere quanti presentavano dei malesseri. Ma sicuramente è stato già pianificato tutto nei giorni passati. In prefettura è stato il direttore dottore Giuseppe, la nostra rappresentanza del 118, il dottore Giuseppe Misuraca, che ha pianificato tutto. Siamo moltissime figure come la Croce Rossa, il 118, la Protezione Civile, i Carabinieri, i Vigili Urbani, hanno fatto ognuno la loro parte. Noi garantiamo la parte sanitaria qui dentro in questo PMA, ben allestito, ben organizzato e ben fornito, grazie anche alla gestione in capo sicuramente del sindaco. Oggi è una giornata molto calda, insomma si oltrepasseranno anche 40 gradi, per cui insomma bisogna stare attenti, no? Allerta. Diciamo che siamo pronti a tutto, come ha detto precedentemente la dottoressa Criminisi, anche a questi eventi. Speriamo che le persone ci diano una sorta di collaborazione in base alle loro, sofferenze, cercare di trovare magari un appiglio a garantirsi un po' di ombra e un po' di acqua. Noi siamo qua a disposizione. È andata abbastanza bene, abbiamo avuto soltanto delle persone che hanno voluto controllare la pressione, però si è svolto tutto bene, anche grazie all'aiuto della Protezione Civile che ha distribuito dell'acqua, e fino adesso non abbiamo avuto particolari interventi, si è svolto tutto in maniera lineare. La struttura è ben organizzata, sinteticamente cosa avete per la pronta emergenza? Abbiamo un po' di tutto, praticamente abbiamo un PMA in piena regola con una postazione pure rianimatoria e quindi tutto l'occorrente, siamo preparati al peggio, ecco, anche se speriamo che non succeda nulla di tutto ciò. A Partinico, maxi blitz contro i nuovi clan della città del giorno della Civetto, 81 arresti, carabinieri e DIA fermano la riorganizzazione criminale nella città del Palermitano, dove venne girato il celebre film tratto dal romanzo di Sciascia che per primo svelò gli intrecci di mafia. 5 gruppi si contendevano l'affare droga, l'allarme del GIP, forse imminenti guerre di mafia. Un agente della penitenziaria era la talpa dei boss, si evidenziano forti rapporti con la politica locale. I dettagli nel servizio. Dice, ma fa, se stai immaginando il vicino al Natolo. Dice, boh, andiamo a Natolo. Ci stai il capo dato. Poi mafia lo devo mezzo mafia, dai, che mafia mezzo. Tu lo dopo fatto, tu lo dopo fatto.
fiumi di droga e spedizioni punitive. Nella piazza del giorno della civetta non c'è più solo il balcone di Don Mariano, il più noto forse, ce ne sono ben 5, uno per ogni boss della droga che in questi ultimi mesi ha provato a prendere il potere, ma questa volta il capitano Bellodi non è rimasto esulato, anzi il finale della storia, arrivato all'alba e all'opposto di quello immaginato da Leonardo Sciascia nel libro che per primo negli anni 60 svelò gli intrecci di mafia e ispirò il film di Damiano Damiani ambientato a Partinico. Oggi Don Mariano e i suoi picciotti non l'hanno però fatta franca. Questa notte carabinieri del nucleo investigativo di Monreale hanno arrestato 67 persone, la DIA invece 14. È il risultato di una maxi inchiesta coordinata dal procuratore aggiunto di Palermo Salvatore De Luca e dai sostituti Amelia Luise, Dario Scaletta, Bruno Brucoli e Alfredo Gagliardi. Sono finiti in manette pure alcuni insospettabili. Nel blitz è stata arrestata la collaboratrice di giustizia Giusy Vitale, l'ex capo mafia di Partinico che negli anni scorsi aveva offerto un contributo importante per svelare segreti di Cosa Nostra. L'Arma dei Carabinieri punta alla disarticolazione dell'organizzazione dedita dallo spaccio perché è una delle costanti fonti di finanziamento di Cosa Nostra e togliere le fonti di finanziamento significa togliere il bacino di galleggiamento alla mafia, renderla più povera e quindi incapace di agire. Le intercettazioni l'hanno sorpresa a gestire un fiorente traffico di cocaina dalla località segreta dove viveva d'accordo con i parenti in Sicilia. Comprava gli stupefacenti dai Casa Monica, ma anche da alcuni calabresi a Milano e già alcuni mesi fa è stata estromessa dal programma di protezione. Un altro insospettabile al servizio del boss era un agente della polizia penitenziaria del carcere palermitano di Pagliarelli. L'assistente capo Santo Calandrino faceva entrare e uscire notizie, in cambio riceveva tanti regali, abiti ma anche carne, arance, ricotta, il lavaggio dell'auto e sconti nell'acquisto del carburante. Faccio una domanda, quando l'uno non c'è, perché i conigliani escono tutti? Quando c'è l'uno stanno tutte mocciate da sopra giù. Fino a quando c'eravamo parenti fuori stavano tutte e ora ha cominciato a dire tutti. Perché? Ora il poliziotto è domiciliari con l'accusa di corruzione. Il vero pericolo restano gli intrecci dei boss con gli insospettabili complici piccoli e grandi di Cosa Nostra. Agli atti dell'ultima inchiesta ci sono dialoghi fra mafiosi ed esponenti politici locali che ricordano molto il giorno della civetta di Sciascia, ma anche in questo caso possiamo raccontare un finale diverso da quella storia. Buona mazzata. Si è comportato male. Certo, il cane senza paura. La Calabria non ce l'hanno più niente. Non ce l'hanno più niente la bicicletta. Però ce l'hanno. La Calabria. Ma è che caramba che hanno 120 kg di cocco. Vai, Roma. E partono cosa. Nel luglio scorso il Consiglio Comunale di Partinico, lo ricordiamo, è stato sciolto per il rischio di infiltrazioni mafiose, un finale che era inimmaginabile nel libro e nel film che denunciavano l'impunità di Cosa Nostra. Ecco che cosa scrive il giudice: emersa l'immagine di una vera e assai allarmante balcanizzazione degli scenari criminali partenicesi, dice il generale Arturo Guarino, il comandante provinciale dei Carabinieri di Palermo. Il traffico di stupefacenti un settore sempre verde che consente sicuri e cospicui introiti alle compagini criminali e per questa ragione la tensione nel contrasto ai trafficanti è intensa e incostante. C'è un fiume di soldi che attraversa la Sicilia. Ma non sono solo gli affari a segnare il ritorno dei boss dopo una lunga stagione di arresti e processi. L'ultima inchiesta racconta anche una strisciante voglia di mafia che continua a pervadere la società tutta. Un padre si è rivolto al boss Nicola Lombardo per chiedergli di prendere provvedimenti contro il buttafuori di una discoteca che aveva malmenato il figlio. 2 imprenditori hanno invece chiesto al capo mafia di risolvere una controversia economica relativa alla concessione di alcune macchinette del caffè. Un uomo ha implorato Lombardo di individuare ladri entrati nel suo locale. Partinico, intanto, resta un luogo simbolo ove cogliere le trasformazioni in atto del fenomeno mafioso, tutt'altro ad oggi che sconfitto. I carabinieri di Anagona, nel corso di un servizio finalizzato al contrasto
di spaccio di sostanze stupefacenti predisposto nel centro storico hanno arrestato un commerciante di 50 anni con precedenti penali con una dose di crack. L'uomo è stato notato mentre si aggirava con fare sospetto a bordo della sua autovettura, una Fiat Stilo. I militari hanno quindi provveduto a perquisirlo. Durante il controllo è stata rinvenuta una dose di crack e un coltello a serramanico con lama di circa 15 cm. Nella sua abitazione è stata trovata altra droga di diversa natura, 25 grammi di marijuana, circa 1 grammo di eroina, un ulteriore grammo di crack e 2 grammi di cocaina, oltre a strumenti per taglio e confezionamento della sostanza. Il commerciante è stato denunciato a piede libero alla Procura della Repubblica del Tribunale di Agrigento, che valuterà la sua posizione in relazione alle ipotesi di reato di detenzione ai fini di spaccio di sostanza stupefacente e porto abusivo di armi e strumenti atti ad offendere. I carabinieri della stazione di Naro, insieme ai colleghi di Palma di Montechiaro, hanno arrestato un operaio 22enne originario della Romania per i reati di minaccia, oltraggio e resistenza a pubblico ufficiale. L'uomo, in attesa dell'udienza di convalida, si trova ai domiciliari. L'operaio, secondo quanto ricostruito dall'Arma dei Carabinieri, ha minacciato ripetutamente l'ex datore di lavoro, colpevole di voler regolarizzare la posizione lavorativa, una circostanza che non sarebbe piaciuta al dipendente perché, se messo in regola, avrebbe sicuramente perso il beneficio del reddito di cittadinanza che percepisce. I poliziotti del commissariato di Licata hanno denunciato un uomo del posto con precedenti di polizia per i reati di porto abusivo di armi da sparo, minaccia e danneggiamento aggravato e spari in luogo pubblico. L'attività di indagine nasce da un episodio avvenuto la notte di Capodanno, quando furono esplosi alcuni colpi di arma da fuoco all'indirizzo di un'abitazione a Licata. I sospetti si concentrarono subito a carico dell'uomo, che peraltro aveva avuto alcuni dissapori con il vicino di casa. La Polizia di Stato decise così di effettuare una perquisizione che dava esito positivo, in quanto furono ritrovati all'interno di un BT case in bagno una pistola calibro 7,65 di colore nero, lubrificata e funzionante, 2 caricatori vuoti e 2 proiettili calibro 7,65x17, e in un altro luogo della casa veniva ritrovato un proiettile di calibro 37,85 del tipo uso guerra, privo di polvere da sparo. Da immediati accertamenti la predetta pistola non risultava censita nel territorio nazionale italiano, pertanto veniva posta sotto sequestro penale. L'uomo, che non aveva mai conseguito il porto d'armi o altro titolo equipollente che ne autorizzasse la detenzione, veniva arrestato in flagranza del reato di detenzione illegale di arma comune da sparo e relativo munizionamento aggravato dal possesso di munizionamento da guerra. Attraverso l'esame balistico comparativo eseguito sui bossoli 7,65 mm, proiettili calibro 7,65, risultati provenire tutti da spari effettuati dalla pistola in precedenza sequestrata all'uomo, consentivano di deferirlo nuovamente all'autorità giudiziaria per i reati di porto abusivo di armi da sparo, minaccia e danneggiamento aggravato e spari in luogo pubblico. Parliamo adesso di super bonus 110%, seminario degli architetti di Agrigento. Il nostro direttore Arturo Cantella. Presidente, un'importante iniziativa, oggi si parla dell'ecobonus 110, le ultimissime novità anche da un punto di vista legale. Sì, sappiamo bene che la pandemia da Covid negli ultimi 500 giorni ha messo in ginocchio l'economia del Paese, coinvolgendo in pieno il settore delle costruzioni, che era già in sofferenza in gran parte del territorio nazionale, soprattutto in contesti territoriali come il nostro, dove la Cassa Edile ha registrato negli ultimi 10 anni la perdita, sempre nel settore delle costruzioni, la perdita di 4.300 posti di lavoro, 707 sono le imprese che hanno chiuso i battenti e 23 milioni di euro sono le perdite in termini di salari per gli addetti ai lavori. Quindi oggi cominciamo a vedere l'uscita del tunnel di questa crisi che riteniamo una delle più devastanti crisi sanitaria e socio-economica, direi, del dopoguerra, ma vediamo l'uscita di questo tunnel grazie alla campagna vaccinale che sta dando i primi risultati per ridurre i contagi,
grazie a provvedimenti importanti come per far ripartire l'economia come il recovery plan e grazie alle politiche di incentivi fiscali che noi riteniamo fondamentali per far ripartire il settore delle costruzioni e per richiamare investimenti nel settore delle costruzioni. Quindi come per l'appunto il super bonus. Quindi abbiamo voluto organizzare questo seminario coinvolgendo peraltro autorevoli esperti in materia che oggi ci illumineranno non soltanto sulle detrazioni fiscali, sugli incentivi fiscali, ma anche sulle procedure da seguire sia dal punto di vista tecnico che dal punto di vista amministrativo. Architetto Pietro Fiaccabrino, un'importante iniziativa oggi che si snoda in diversi momenti di approfondimento. Sì, oggi ritorniamo dopo un lungo periodo di fermo, di stasi dovuto alla pandemia da Covid-19, ritorniamo con le dovute cautele a ritrovarci in presenza per celebrare un importante momento di aggiornamento professionale, di formazione su un tema delicato quanto attuale, quello del sisma bonus. Oggi grazie agli interventi che si susseguiranno saranno affrontati gli aspetti salienti del tema trattato, iniziando dall'ingegnere Prisinzano, che è il responsabile del laboratorio per le attività programmatiche per l'efficienza energetica, che parlerà proprio del sisma bonus, cos'è il sisma bonus, la differenza tra gli interventi trainanti e gli interventi trainati, la differenza tra gli interventi sulle unità immobiliari condominiali e singole. Proseguirà i lavori con l'intervento del dottore Carapanzano, commercialista, che affronterà il tema dal punto di vista delle detrazioni, della fatturazione, con un esempio specifico. Ed infine l'architetto Giuseppe Grimaldi, che invece entrerà ancora di più nello specifico con un esempio pratico di pratica appunto di sisma bonus. Indice gradimento sindaci. Miccichè, primo cittadino di Agrigento, è al 39° posto in Italia. Il sindaco di Catania, Salvo Pogliese, ultimo al 105° posto. Il suo collega di Palermo, Leoluco Orlando, appena 2 posizioni sopra alla 102° posizione. La classifica Governance Pool 2021, realizzata da Noto Sondaggi per il Sole 24 Ore, non sorride così ai sindaci delle 2 principali città siciliane. Pogliese e Orlando vengono fuori a pezzi dal sondaggio che prevedeva la domanda: se domani ci fossero le elezioni comunali, lei voterebbe a favore o contro l'attuale sindaco? La città capoluogo di provincia con l'indice di gradimento più alto nei confronti del proprio sindaco è Messina, dove però anche il vulcanico Cateno De Luca deve fare i conti con un calo di consenso. La 39° posizione è occupata da Francesco Miccichè, sindaco di Agrigento dal 2020. Per lui un calo dal 60,4% al 56%. L'ex deputato regionale Giuseppe Infurna ha annunciato la propria candidatura a sindaco di Favara. In occasione delle elezioni amministrative del prossimo 10 ottobre Infurna è sostenuto da Forza Italia, Lega, Onda, Democrazia Cristiana, Forza Azzurri, Cambiare Passo e Noi per Favara. I rispettivi coordinatori agrigentini Margherita La Rocca Ruvolo, Vincenzo Giambrone, Carmelo Pullara, Toto Cuffaro, Francesco Pullara, Michele Montalbano e Joseph Zambito affermano: è stata analizzata con attenzione la situazione politica e amministrativa del Comune di Favara e sulle progettualità da portare avanti per rilanciare lo sviluppo socio-economico del Paese. Dinanzi ad una grave crisi finanziaria in cui versa l'ente, i favaresi hanno bisogno di una forte governo della città capace di trovare soluzioni per superare la disastrosa situazione delle casse comunali e della pulizia del Paese. Abbiamo dunque, prosegue la nota, individuato una personalità di esperienza politica nella figura dell'onorevole Beppe Infurna, conoscitore del Paese e della macchina amministrativa, e unitamente alle migliori risorse, agli imprenditori, ai professionisti e ai giovani intendiamo elaborare un programma fattibile per dare normalità e restituire la meritata dignità al Paese.
A Messina aumenta la Tari, ma la città resta sporca. Vediamo. I lavoratori sono allo stremo e non ce la fanno più. La città è oggettivamente sporca, è anche vero che bisogna dare tempo all'azienda perché il passaggio al porta a porta non è semplice. Probabilmente si è fatto il passo più lungo della gamba e si è per motivi anche politici voluti vendere questo risultato prima del tempo, ma quello che ci preoccupa di più è la mancanza di programmazione dell'azienda, che sembra voglia inseguire gli spot politico-elettorali del sindaco, ma con fatica. Come organizzazioni sindacali abbiamo rivendicato la necessità di avere il piano industriale di questa azienda e capire dove vuole andare l'azienda pubblica. Si parla di assunzioni nel verde come nello spazzamento, poi invece spuntano bandi per esternalizzare questi servizi e quindi darli a privati, almeno per un periodo ponte. Il sindacato non cerca clientele, come spesso dice l'assessore Musolino. Il sindacato rivendica il ruolo che il contratto nazionale gli dà. L'azienda ha l'obbligo di effettuare un esame congiunto con le organizzazioni sindacali per capire effettivamente quali sono gli sviluppi produttivi e occupazionali di questa azienda, che brancola a nostro avviso nel buio. Ci sarà per l'ennesima volta la Tari più cara e questo sicuramente non era nei piani elettorali del sindaco, ma cosa ancora più grave, la città è sporca e certamente non abbiamo un servizio all'altezza dei costi. Una Tari più cara anche per affrontare i costi di questi servizi che dovranno essere affidati all'esterno. Il cittadino è giustamente indignato perché a fronte dei costi che aumentano non c'è certamente una città più pulita. Il sindacato invece è preoccupato per il futuro occupazionale di tanti lavoratori, per un'azienda che appunto non ha programmazione, ha un piano industriale e che, ricordiamo, è un'azienda pubblica e non vorremmo che questo alone di mistero che c'è intorno ai bilanci, a queste spese continue dell'azienda, sia in termini di lavoro straordinario ma anche in termini di esternalizzazioni, un domani ci presenti il conto. Proseguono gli sbarchi di migranti a Lampedusa, dove nel corso delle ultime ore sono giunti 3 barchini con a bordo 12, 16, 19 extracomunitari, soprattutto tunisini. Prima dei 3 a Lampedusa si sono contati altri 12 sbarchi e complessivamente 342 persone sono approdate. Si procede sia al trasferimento dei migranti sulla nave quarantena Atlas, sia alla partenza da Lampedusa in direzione Porto Empedocle per svuotare così il centro d'accoglienza dell'isola, sovraffollato rispetto alla capienza dei posti disponibili. Già da domani, martedì 6 luglio, a Lampedusa sarà operativo un robot della Guardia Costiera per la ricerca dei nuovi dispersi a seguito del naufragio dei migranti avvenuto lo scorso 30 giugno a circa 5 miglia dalla costa dell'isola. Si ritiene che il barcone, dopo essersi ribaltato perché i migranti si sono tutti spostati sul lato alla vista delle motovedette, si sia adagiato a circa 60-70 metri di profondità. Si procederà dunque prima a localizzare esattamente dove il barcone è e poi sarà immerso un robot in mare. Tale intervento è stato disposto dalla Procura di Agrigento, che ha avviato un'inchiesta su quanto accaduto, anche in riferimento al reato di favoreggiamento dell'immigrazione clandestina. Sbarco fantasma a Sciacca, a poca distanza dalla spiaggia in località Arenella, dove è stato trovato un barcone in legno di circa 8 metri con all'interno alcuni vestiti. Nessuna traccia di migranti che molto probabilmente, una volta giunti sulla spiaggia, si saranno dileguati nell'ombra. Le ricerche sono in corso, l'imbarcazione è stata posta sotto sequestro. Le foglie raccolgono idee e suggerimenti da parte dell'utenza, un reparto che in realtà offre già molto ai pazienti oncologici e alle famiglie. Io ritengo che l'idea più bella che noi abbiamo avuto e che possiamo anche mettere in bella vista è quella di avere dato con un nuovo reparto dignità alle cure e al supporto delle pazienti oncologiche. In questo bisogna ringraziare la direzione dell'ospedale Cannizzaro, il primario facente funzione, la dottoressa Scandurra, l'amministrazione regionale nella persona dell'assessore Razza, in quanto in un periodo nel quale si parlava solamente, gli unici 2 vocaboli che avevamo nella nostra mente e nella nostra bocca erano Covid e morte, proprio in quel periodo si è deciso, per dare il massimo della dignità a queste persone, a queste nostre fratelli e sorelle che hanno
questo dramma nella loro vita, e non solo nella loro ma in quella di tutta la famiglia, di dare una dignità aprendo un nuovo reparto che ne dà garanzia e che dà il massimo supporto non solo dal punto di vista clinico ma anche dal punto di vista di accompagnamento nella malattia. Direttore, è un'iniziativa per un reparto di oncologia che è molto attento e attivo nei confronti del L'oncologia e la dottoressa Scandurra, in uno con tutto il suo staff, dimostra ancora una volta la vivacità delle proprie azioni, trovando degli spunti per poter dimostrare ancora di più l'unione tra il territorio, le associazioni di volontariato, i malati e le strutture sanitarie dove si pratica la migliore clinica medica. L'Albero delle Idee raccoglie iniziative che possano avvicinare e migliorare i servizi oncologici all'utenza e parte da Catania per allargarsi alla Sicilia. È una bellissima iniziativa anche perché avvicina i pazienti con le esigenze che loro rappresentano a chi ha la responsabilità di guidare le strutture ospedaliere. E non è un caso che questa iniziativa si sia realizzata in un reparto, quello di oncologia medica del Cannizzaro, che di queste iniziative ha fatto non certamente mistero di essere protagonista. È stata una scelta, quella della dottoressa Scandurra, di lavorare moltissimo insieme alle famiglie, che per i pazienti oncologici sono il più importante riferimento. A me ha fatto piacere essere presente non solo per portare il saluto del governo della regione, ma anche per testimoniare vicinanza ad una struttura che per qualità assistenziali è tra le più importanti in Sicilia. Adesso la pubblicità, a tra poco vi aspetto. Evento congiunto Ordine degli Avvocati di Agrigento e Lions sul funzionamento della giustizia e crescita economica. C'è il servizio. Il professore Giovanni Celauro si avvia alla conclusione del suo mandato di presidente del club Lions Agrigento Chiaramonte con un interessante dibattito sulla giustizia che vede coinvolti anche diversi relatori di una certa fama, insomma. E allora traiamo un bilancio di questa sua presidenza e anche un cenno all'attività di oggi. Sono stati 2 anni di presidenza, l'anno scorso, l'anno sociale 19-20 e l'anno sociale 20-21. 2 anni purtroppo caratterizzati dalla pandemia che ci ha un po' costretti a rimanere fermi, anche se tutto sommato sia il club sia io personalmente ci siamo mossi per rispettare sempre l'etica lionistica, che è quella di risolvere i problemi agli altri e quella di dare solidarietà agli altri, creando opportuni servizi. Infatti all'inizio noi abbiamo ospitato Sor Maria Grazia Pellitteri della Mensa della Solidarietà, a cui abbiamo dato un congruo contributo, abbiamo partecipato al service Aggiungi un posto a tavola, abbiamo partecipato al service anche come sponsor Raccontami l'autismo, che era un concorso a carattere nazionale, e tanti altri, inutile elencare tutte le attività che ho fatto, tanti altri service che hanno tenuto vivo, seppure in forma telematica, il club per sviluppare tutte quelle attività che ci eravamo proposti. Adesso siamo alla fine, è ora di bilanci, è ora di resoconti. È ora soprattutto di cedere la mano, perché da noi le cariche durano 1 anno, è stata già un'eccezione che io rimanessi presidente per 2 anni. Mi prenderà il mio posto l'avvocatessa Amato Giussi Catiuscia, che già si prepara a sviluppare un ricco programma che spero sarà di gradimento per tutti. Quello di questa sera è l'ultimo service che ho organizzato, è un tema sulla giustizia, e sulla giustizia legata all'economia, cioè una buona giustizia per lo sviluppo economico del Paese. Vede come relatori il Presidente dell'Ordine Distrettuale di Disciplina dell'Ordine degli Avvocati, l'Avvocato Gaziano, che è un personaggio molto noto nell'ambito del Forum Agrigentino, e il dottor professore Salvatore Pilato, che è il responsabile regionale della Corte dei Conti della Sicilia.
Avvocato Gaziano partecipa a questa iniziativa del Lions su un tema di grandissima attualità che è quello della giustizia, e lei darà il suo contributo alla relazione. Sì, credo che finalmente si inizi a parlare in Italia di riforma della giustizia in maniera seria, ma in maniera seria non per merito nostro, ma per merito dell'Europa, perché per poterci dare le provvidenze economiche che abbiamo richiesto ci ha posto la condizione di riformare il nostro sistema giudiziario in ragione della velocizzazione, ma tenendo presente i diritti fondamentali del cittadino. Credo che in questo senso quindi bisogna indirizzare le riforme che non possono e non debbono essere solo di natura codicistica, cioè tendenti a velocizzare a discapito delle garanzie, ma devono essere di natura strutturale, per esempio la costruzione di nuovi tribunali, per esempio il dotare i tribunali degli strumenti mediatici. Immagina per esempio che ad Agrigento, che è uno dei più grossi tribunali d'Italia non distrettuale, che ha 3 sezioni di assise, ha una sola aula in cui si possono fare le videoconferenze, che è l'aula 7. Un'altra riforma importantissima che io ritengo essenziale ai fini di velocizzare la giustizia senza eliminare le garanzie è quello dell'aumento della pianta organica della magistratura. È da tempo che siamo fermi a circa 9.000 magistrati in Italia che si devono occupare, come tu sai, di milioni di cause. Qui ad Agrigento a partecipare a questa iniziativa del Lions Club Agrigento Chiaramonte? Sì, senz'altro ho accettato di buon gradimento per parlare dei problemi della giustizia, soprattutto in un momento così delicato nella vita del Paese. La riforma della giustizia è un po' al centro delle riforme istituzionali e i magistrati della Corte dei Conti stanno partecipando con particolare attenzione ai dibattiti che riguardano l'efficienza amministrativa, la gestione dei bilanci pubblici, gli equilibri di bilancio, gli strumenti di tutela dell'integrità della finanza pubblica, la lotta alla corruzione. Insomma, ci sono molteplici temi che riguardano la presenza dei magistrati della Corte dei Conti in questi processi di riforma della giustizia. Il presidente della regione Nello Musumeci, insieme al ministro dell'interno Luciana Lamorgese, partecipa alla cerimonia di intitolazione di una scuola a Siracusa alla giovane Eligia Ardita e sua figlia Giulia, vittime di femminicidio. Eligia era una giovane infermiera uccisa dal marito il 19 gennaio 2015 con la figlia che portava in grembo al 9° mese di gravidanza. Vediamo. Bisogna lavorare su 2 fronti, sui bambini, quindi nelle scuole, per preparare il cittadino del domani, e sugli adulti potenziando i servizi sociali, perché bisogna arrivare in anticipo, bisogna arrivare prima, e nei comuni i servizi sociali sono quasi sempre deficitari e quindi occorre che lo Stato metta gli enti locali nelle condizioni di indire concorsi e di assumere assistenti sociali, perché se si arriva a intercettare il malessere in tempo, anche con l'aiuto del quartiere, dei vicini, quindi con la complicità sana dei cittadini, possiamo prevenire ulteriori tragedie. A Librino, Catania, la più grande scultura d'arte contemporanea al mondo. C'è il servizio. Sono passati più di 15 anni da quando la Porta della Bellezza, opera monumentale donata da Antonio Presti al quartiere di Librino di Catania,
ha innescato nelle coscienze di chi vive la periferia il valore della condivisione. La porta, realizzata sul muro di cemento dell'asse attrezzato, alto 8 metri e lungo 500, che divide come una ferita il quartiere, non è un'opera d'arte ma una vera e propria agenzia educativa del cuore. La più grande scultura in bassorilievo ceramico di arte contemporanea al mondo, realizzata con 9.000 formelle in terracotta da 15 artisti, in collaborazione con 2.000 mamme e 2.000 bambini, che oggi continua a essere luce tra le ombre. Riparo sicuro tra quelle strade a scorrimento veloce che celano trappole e pericoli di questa contemporaneità, simbolo identificativo di una vita che può cambiare anima grazie alla bellezza. Tutti i bambini che allora parteciparono al progetto, evidenzia il presidente della Fondazione Fiumara d'Arte Antonio Presti, incontrandomi oggi da ragazzi maturi, continuano a ringraziarmi per questa grande esperienza perché hanno percepito il valore di quel pezzo di terracotta condiviso con tutta la comunità. La porta quindi è stata una grande agenzia educativa e spirituale, oltre che manifestazione di bellezza di chi la condivise in maniera corale. Dopo questo grande risultato ho voluto donare al quartiere un'altra opera fotografica immensa e monumentale, Il Cantico delle Creature, realizzata in nome delle parole di San Francesco. Con le fotografie abbiamo dato una nuova luce ai volti di tutti gli abitanti che con le parole del Santo d'Assisi si nutrono oggi di un respiro universale. Adesso nel quartiere catanese sarà realizzata un'opera colossale che si chiamerà Porta delle Farfalle, un'opera in terracotta di oltre 1 chilometro per valorizzare il percorso maieutico e spirituale iniziato nelle 9 scuole di Librino 15 anni fa, che perdura nel tempo e restituisce futuro. Sommando la nuova porta con quella già preesistente avremo oltre 1,5 chilometri di bellezza, una vera muraglia dedicata all'anima. Un'operazione che ho intrapreso non senza paure, soprattutto per il momento che stiamo attraversando in piena pandemia. A Librino, dentro le scuole, si sta iniziando un grande processo di condivisione. Le scuole e i licei artistici della Sicilia si incontrano nuovamente a Librino per un cammino verso un valore comune e universale, il futuro, un futuro da costruire nel nome dell'etica. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.